pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ben ritrovati, eccoci nuovamente insieme. Lui è uno dei personaggi più amati della canzone italiana, un cantautore che abbraccia idealmente tante generazioni, in grado di riempire stadi, di emozionare, nonostante i tanti anni di successo. Eppure è ancora pronto a stupire. Vasco Rossi sta infatti lavorando ad un nuovo singolo sul quale ancora non si sa pressoché nulla. I fan si sono infatti scatenati nelle scorse settimane per cercare indizi sulla nuova canzone, che il rocker di Zocca sembra divertirsi a seminare qua e là nei suoi account social e in particolare su Instagram. Vasco è infatti al lavoro a un nuovo album e per il 2019 c'è già pronta una serie di date per un nuovo tour che sicuramente è destinato a registrare il sold out. L'unica certezza tra tanta suspense è che Vasco sta registrando con Gaetano Curreri, il leader degli Stadio, con il quale ha un rapporto di amicizia decennale e che compare, guarda caso, anche in una foto postata proprio in rete da Vasco. La nuova canzone dovrebbe avere questo contenuto, come scritto da Vasco, una riflessione ironicamente filosofica declinata naturalmente al femminile. Tutto chiaro? Beh, non proprio. Il titolo è anch'esso avvolto nel mistero, ma potrebbe trattarsi di moderne verità oppure di tempi moderni. Se le idee rimangono poco chiare, meglio allora rifugiarsi per ora in un titolo e un successo certi del passato, come Ridere di te, canzone del 1987, tratta dal fortunatissimo album C'è chi dice no. Di sicuro è considerata una tra le più belle canzoni d'amore di sempre di Vasco e non soltanto di questo artista. Racconta di due innamorati, dei quali lui più grande, che vivono una storia d'amore così particolare. Lui si chiede infatti se faccia male ogni tanto a ridere di lei, della sua ingenuità, dei suoi errori, ma anche del suo modo forse un po' buffo di affrontare la vita, visto da un occhio più maturo. Tra i fan, certamente la frase, il passaggio più amato, è quella in cui Vasco canta «Le stelle stanno in cielo e i sogni non lo so, so solo che sono pochi quelli che s'avverano». Vi lasciamo allora al ricordo di questa canzone da rigustare, ancora fresca oggi come ieri, in attesa naturalmente di tutte le novità da casa Vasco.